pentirai amaramente. Eivor, è bello vederti. Io... ti serve qualcosa da me o... Mi chiedevo... Che c'è? Brigide e io pensavamo che, poiché tutto pare essersi calmato, forse tu potresti trovare un momento e... Volete sposarvi? Sì, lo vogliamo. Sì, lo immaginavo. Gunnar, vederti così felice è stato un piacere. E sposarti sarebbe un onore. Vuoi che inviti qualche amico lontano? Sarò sincero, Eivor. Sono venuto qui con voi perché non c'era niente a trattenermi laggiù. Il clan del Corvo è tutta la mia famiglia. Vale anche per Brigid. A quanto ho capito, si trova meglio con noi che con la sua gente. Siamo una coppia di trovatelli, noi due. Dunque, bando alla tradizione. Se hai la tua sposa e la tua lama, allora potrò sposarvi. In quanto Jarl, ne sarò felice. Dimmi di Brigid. Quando pensate di sposarvi? Prima riuscirò ad averla in moglie, prima sarò felice. Ma possiamo attendere finché tutto non sarà sistemato qui. L'attesa è finita. Raffredda la forgia e copri l'incudine. È tempo di sposarti. Splendido! Chiamiamo tutti a raccolta? Tu raccogli tua moglie e il tuo coraggio. Io penserò a radunare la gente. È un onore essere qui con voi, Gunnar e Brigid, in questo lieto giorno, a celebrare la forza del vostro legame e vedervi uniti. Sono qui a testimonianza di un amore che ci illumina e incoraggia. Invito ora a pronunciare i voti. A te, mia amata Brigid, io offro questa lama, forgiata da fiamme che ardono come il mio cuore per te. Una lama affilata come il tuo ingegno, lucente come il tuo viso, possa cantare fendendo l'aria con voce dolce come la tua. Dio, se tu dedicare ti ganar, tu ne avam lucis, vuol vittore hito ti in hariat. E io te, ti dono la mia spada e prometto che resterò al tuo fianco per sempre. Hid vidi perdoidio am future in hin, ad is suo tawoloch in hope, a premonition. Ad de mount o scryen a foresight para toivi a sweeping adventure meetinti. Tiur enoid valdemarall, a dyn a strong a bwredigi, ac fel as i ffys, mae'r calon yn hedfan dyr y tŷ. Che poesia, mia amata! Così mi farai piangere! Let us hedfan efo'n gilydd, tra bywyd yn beyond. Ti dono questo anello e accolgo il tuo. Lo indosserò con orgoglio e onore, riscaldato dall'amore di una donna così perfetta. And I gwisgo fe fel calon, adoration a fydd am byth. È il giorno più bello della mia vita. Abbracciami, mia cara. Ora che la coppia è unita in matrimonio, brindiamo. Randby, mi sei sembrata un po' sola. Ho pensato di raggiungerti. Oh, grazie. Ti stai divertendo? Sì. Non avrei mai pensato di vedere quel borbottone di Gunnar tanto rapito. Non credevo potesse farci rapire.
È un uomo indecifrabile, ma sono felice per lui. E per questo giorno di pace e di tregua. Dopo quanto è successo, qualche giorno di festa servirà a tutti. Ci farà bene. Molto. Hai voglia di seguirmi? Dove vuoi. Andiamo. Ci sto pensando ormai da qualche tempo. Non sono una veggente, ma avevo previsto tutto. Non il matrimonio, ma la nostra situazione, i successi. A che cosa ti riferisci? Mi riferisco alla prosperità dell'insediamento, alle nostre vittorie in guerra e nella diplomazia. E sin da quando partimmo dalla Norvegia, sapevo che tu avresti saputo guidarci meglio di Sigurd. Lui non è mai stato portato per il comando. Tu lo sei sempre stato. Capisco. Davvero? Avresti dovuto avvertirmi. Non mi avresti ascoltata. Vero. Spero che tu ora te ne renda conto con tutto ciò che hai fatto per noi. Randvi, tu e questa gente avete fatto per me più di quanto potrò mai ripagare. È un onore avere la tua fiducia e il tuo sostegno. E io sono onorata della tua amicizia. Vale lo stesso per me. Eivor, voglio dirti che io e Sigurd ci siamo... Stiamo per sciogliere il nostro legame. Tra di noi c'è un grande affetto e ho fiducia che sarà sempre così. Ma non è l'amore che lega moglie e marito. Non è stato facile. Ma ci siamo parlati con sincerità e ci siamo abbracciati con un calore che avevo dimenticato. Penso che sarà felice. Lo spero. E sono lieto per te. E io sono lieta per me. Sigurd ha desideri che nessuno al mondo può esaudire. Lui ambisce a qualcosa di grande. E tu che mi dici? Tu che cosa cerchi? Io ho tutto ciò che mi serve. Ho te e questa gente. Voglio dirtelo, Randvi. Ti amo. Ormai da qualche tempo. Non l'ho voluto, né intendevo tradire la fiducia di mio fratello. Ma non significa che non lo desideri. Ne sei sorpresa? Per gli dèi, temevo che mi vedessi come una donna in carenza di affetto, che fosse la solitudine a guidarmi. Invece volevo te, Eivor. Solo te. Tutto ciò che sei e tutto ciò che sarai. Randvi, senza la tua guida mi sarei perso migliaia di volte. Non l'ho detto apertamente, ma dubito che ne sarebbe sorpreso. Credo che l'abbia anche sospettato, qualche tempo fa. Se è così, non ha mai detto niente. Sa osservare meglio di quanto gli riconosca. Sa vederci per ciò che siamo e vede i nostri sogni. Possiamo aspettare a dirglielo. Lasciamo che passi qualche giorno e che la situazione si calmi. D'accordo. Ti ho aspettata a lungo e così è stato per te. Cosa sono altri pochi giorni? Un battito d'ali. Non dovremmo tornare al matrimonio. Forse Brigid terrà un altro discorso. Non dobbiamo perderlo. A dire il vero, non capisco una sola parola di ciò che dice dal Gloucestershire. Ma pensa, parla con molta eleganza. È quasi poesia. Dici sul serio? Chissà. Su, dobbiamo andare.